Sette farfalle pleiadi ritornano, sette farfalle bianche volteggiano le gioere stanotte al grande vetro e tu danzi al comando del tempo, invariata, invariabile ombra del giardino, signora eleganza di passi appena accennati in quel ritmo soliano di occhi e di coda, aboliti i confini e l'licine del muro, danzando la scelta del tuo cominciamento, disegno dell'alba. Gli amici hanno offerto una rosa, bruciato un incenso. Consentimi per questo breve intervallo una luce, ora e nell'ora fra le prime foglie. Grazie